nuovamente in diretta Focus TG, questa lunga diretta per darvi tutte le informazioni, gli aggiornamenti in merito all'emergenza coronavirus. Abbiamo sentito, abbiamo ripetuto in tante occasioni le difficoltà in cui si stanno trovando tante categorie economiche e imprenditoriali. Il decreto Cura Italia è venuto incontro a tante fasce e a vari livelli. Si è completamente dimenticato però di tutto quello che riguarda il settore soprattutto delle TV locali. Vediamo. Sul ruolo delle TV locali nell'emergenza coronavirus e sulla dimenticanza nel decreto Cura Italia dell'essenziale ruolo informativo dell'emittenza locale in questo tragico momento, l'Associazione TV Locali di Confindustria Radio Televisioni ritiene che, oltre agli interventi indispensabili al fine di garantire innanzitutto la salute dei cittadini, il governo non si è occupato del sistema radiotelevisivo locale, che a costo di grandi sacrifici sta svolgendo un ruolo informativo di prossimità irrinunciabile sui propri territori. Un'attività professionale esercitata in una condizione di tante incertezze, perché di ora in ora gli inserzionisti, fonte di finanziamento essenziale dell'emittenza locale, disdicono i loro contratti pubblicitari, poiché gli esercizi commerciali e gran parte delle piccole aziende sono chiuse. E se queste imprese utilizzano la cassa integrazione in deroga per non gravare sui bilanci, le emittenti locali non possono fare altrettanto, perché in questo momento buio devono restare al servizio dei cittadini ed adempiere al loro obbligo e dovere civico di informare. È evidente che se le emittenti radio TV locali vogliono assicurare costante servizio e presenza sul territorio, non possono fare ricorso a sospensioni neppure parziali dell'attività, né a degli ammortizzatori sociali. Mai come ora il loro lavoro è servizio di pubblico interesse, è vicinanza alla gente, è comunicare con un'informazione tempestiva e verificata. L'utilità di tale servizio, mai come in questo momento, è infatti riconosciuta dagli stessi cittadini. Prova ne è la sorprendente impennata degli indici di ascolto del comparto, anche dovuta all'eccezionale incremento del livello produttivo dei programmi informativi locali. La tenuta di questo importante servizio locale non può essere quindi di interesse generale. Senza più introiti pubblicitari e senza un efficace intervento di sostegno si condanna l'informazione radiotelevisiva locale all'estinzione. Le emittenti locali costituiscono un servizio essenziale per i territori che non può essere soffocato. Al governo si chiede un immediato ripensamento per mantenere aperta la voce di chi, per assicurare l'informazione di prossimità, non può chiudere né ricorrere agli ammortizzatori sociali. Tenere aperta la linea e la voce di chi è in questo momento in trincea e in prima linea nell'informazione di emergenza è un dovere che non può non essere sostenuto anche per l'utilità pubblica e sociale che assicura. E comunque in ogni caso sono tantissime le amministrazioni, tantissimi privati che si stanno attivando in questo momento così difficile per aiutare gli ospedali della nostra regione. Cominciamo proprio con Cittadella che ha visto riuniti i comuni di Cittadella, Fontaniva, San Martino di Lupari, San Giorgio in Bosco per raccogliere fondi per acquistare un respiratore nello specifico per l'ospedale di Cittadella. Sono già stati raggiunti 150.000 euro che grazie appunto al contributo di tantissime persone che stanno affiancando questa iniziativa dei comuni dell'Alta Padovana. Nella nostra zona invece una iniziativa che davvero lodevole viene portata avanti dal gruppo Elius, il gruppo di imprenditori dell'area del Bassanese che si sta impegnando. Sono anni in realtà che è attiva per acquistare materiale, soprattutto di ultimissima tecnologia da donare agli ospedali dell'ULSS 7. Adesso quelli che state vedendo sono proprio dei monitor, ecco, sono appena stati consegnati proprio al San Bassiano e questi monitor sono necessari, indispensabili per controllare e misurare le funzioni vitali e sono stati appunto consegnati nella terapia intensiva. Grazie, dicevamo, all'aiuto di Elius, di questi imprenditori. Allora vediamo assieme come si stanno muovendo e come si può aiutare questa grande bella iniziativa di Elius.
Siamo tutti uniti nella battaglia contro il male invisibile, il coronavirus. Aiutiamo i nostri malati, aiutiamo il nostro ospedale a sopravvivere a questa pandemia. Associazione Helios, per questa emergenza, sta raccogliendo fondi per acquistare ventilatori, 10 letti da terapia semi-intensiva, 10 letti di terapia intensiva, un ecografo, 20 pulsiossimetri per dipartimento emergenza, per pediatria, per reparto ricoveri positivi, un sistema di broncoaspirazione e fibroendoscopio, monitor multiparametrici. Partecipa anche tu con un contributo all'Associazione Helios. IBAN IT 25 U05 38 76 02 600 000 3534 5382. Contribuisci per vincere insieme. Abbiamo visto questa bella iniziativa del gruppo di imprenditori Helios, indispensabile l'intervento, l'aiuto, la mobilitazione di tante persone per aiutare la nostra sanità, per aiutare chi si trova a lavorare in condizioni a volte davvero difficili, per sopportare e supportare le persone malate in questa circostanza così di emergenza. E tra l'altro un appello nel Padovano proprio perché abbiamo un appello che arriva dai medici di strada, chiamiamoli così. Da sabato scorso la nostra associazione, in accordo con il progetto Città Sane del Comune di Padova, rivolge un accorato e urgente appello a tutti i medici padovani e in particolare ai miei clienti, affinché ciascuno si renda disponibile ad aiutare i colleghi impegnati a contrastare questa epidemia. Da qualche mese, infatti, i medici sono sottoposti a orari massacranti, ad assistere un numero crescente di malati nelle diverse strutture sanitarie. Questo è l'appello dell'Associazione Medici di Strada di Padova. Chi può dia una mano, che venga aiutato chi da giorni ormai è in prima linea per combattere questa emergenza. Anche i medici in pensione, che per vari motivi non riescono a muoversi da casa, porta ad esempio il portavoce dell'Associazione Padovana, possono affiancare i medici di medicina generale per delle consulenze. È il momento di serrare le fila e di contribuire tutti. Gli interessati si possono mettere in contatto con noi a mezzo email oppure a mezzo cellulare. L'email nostra è mediciinstradapadova@gmail.com. Il cellulare è 366 259 0945. Sono certo della vostra disponibilità e solidarietà e mi associo all'incoraggiamento che tutti noi in questi giorni ripetiamo: andrà tutto bene. Andrà tutto bene, restiamo a casa, sono le due frasi che davvero sono così ripetute, non ci si stancherà mai di ripeterlo. Restiamo a casa per proteggerci, per far sì che davvero vada tutto bene nelle prossime settimane, nei prossimi giorni. Restrizioni, stiamo facendo un po' il giro di vari comuni un po' in tutto il Veneto, restrizioni che riguardano tutti i comuni indistintamente, e siamo andati nel Trevigiano, Conegliano, vediamo com'è la situazione. Ritengo assolutamente inaccettabile quello che è successo nell'ultimo fine settimana a Conegliano e soprattutto nelle zone collinari, all'interno delle quali abbiamo visto gente che aveva scambiato questa emergenza sanitaria per la settimana dello sport. È ufficiale, da oggi a Conegliano e fino al 25 marzo non sarà più possibile effettuare passeggiate e spostamenti non connessi a comprovate esigenze di lavoro, salute e necessità di carattere primario. Abbiamo dovuto ricorrere a questa ordinanza semplicemente perché manca il buon senso. Il buon senso chiedeva di rimanere a casa se non c'erano necessità precise. È indignato Fabio Chiesa, sindaco di Conegliano. Troppe le persone che in questi giorni hanno per noia trasgredito quanto previsto dal decreto del governo, unico rimedio per cercare di contenere al meglio la diffusione del coronavirus sul territorio.
Abbiamo tantissima gente che si sta sacrificando, tanti anziani a cui abbiamo chiesto di rimanere a casa, a cui portiamo il pasti a casa, e a fronte di questo ci troviamo una minima parte della nostra popolazione che vediamo ancora sta scherzando con questa situazione di emergenza sanitaria. Per cui abbiamo deciso di emettere un'ordinanza che vieta il passeggio sulle colline. Faremo alzare anche dei droni che individueranno nelle aree collinari se ci sono delle persone. La nuova ordinanza vieta quindi di passeggiare nei parchi aperti, nelle piazze cittadine, negli argini del fiume Monticano e nei percorsi ciclopedonali. Il divieto riguarda anche numerose vie cittadine. Per cui in tutte le vie principali della città che si snodano verso i nostri colli sarà impossibile passeggiare. Non si vuole penalizzare chi vorrà uscire da casa per necessità di salute, si potrà fare lo stesso. Chi esce non si dovrà però allontanare di 1 chilometro dalla propria residenza. Sarà possibile spostarsi da casa solamente per motivi sanitari o motivi di lavoro, o al limite fino a 1 chilometro di distanza da casa per portare a passeggiare il cane o per motivi inderogabili. Per cui è finito veramente ogni tipo di possibilità di uscire dalle deroghe che erano state fatte. Nel Padovano abbiamo sentito che si parlava proprio poco fa del discorso delle restrizioni, delle misure ancora più forti prese nei confronti di chi va a passeggiare. Queste belle giornate di primavera ormai inviterebbero a fare passeggiate sui colli. Come sta andando la situazione? Il sole, le giornate che si allungano, le temperature che tra poco diventeranno primaverili. Difficile resistere alla passeggiata o alla gita sui colli, ma combattere il coronavirus significa rinunciare a tutto questo. E così i sindaci dei Colli Euganei si stanno attrezzando per rispondere compatti ai comportamenti scorretti di chi si prepara a non rispettare l'invito a rimanere in casa. Nel prossimo fine settimana i controlli delle forze dell'ordine si annunciano già rinforzati rispetto agli ultimi giorni e i sindaci si mobilitano. Non ci possiamo permettere in questo momento di abbassare la guardia ed è in questo senso che Teolo nei prossimi giorni procederà con un'emissione di ordinanze restrittive all'utilizzo dei parchi pubblici. Alcune strade, verrà chiusa la strada che porta al Monte della Madonna al Parco delle Fiorine, verrà chiuso l'anello ciclabile dei Colli Euganei assieme agli altri sindaci del Parco Colli. Intanto prosegue l'opera di informazione effettuata dalla Protezione Civile. Durante i controlli effettuati nelle scorse ore, molti cittadini si sono giustificati affermando di non sapere esattamente quali erano i divieti e quanto sia indispensabile compilare l'autocertificazione. Ecco quindi l'importanza di diffondere le informazioni ufficiali. In questi giorni la Protezione Civile sta passando per i quartieri invitando la cittadinanza a rimanere a casa e a rispettare le regole. Solo assieme, rispettando appunto le regole, cercando di usare il cervello, usciremo da questa situazione e allora sì potremo dire che sarà andato tutto bene. Oggi non possiamo ancora dirlo. Nei prossimi giorni infatti verranno intensificati i controlli anche lungo le piste ciclabili che devono essere utilizzate al pari delle strade solo per motivi di necessità. Alcune ciclopedonali sono già state chiuse o stanno per essere chiuse in vari comuni nell'Alta Padovana come a ridosso dei colli. E dai Colli Euganei ci spostiamo nella zona termale, nello specifico andiamo ad Abano Terme dove c'è stato l'intervento proprio del primo cittadino che ha parlato delle difficoltà economiche in cui si sta trovando tutta l'area delle terme, ma anche ha davvero spezzato una lancia a favore di tutte quelle misure che bisogna seguire assolutamente, che tante volte purtroppo la gente invece non intende rispettare. Sentiamolo. Abano e Montegrotto Terme sono tra le realtà euganee più colpite dal punto di vista economico dall'emergenza coronavirus. I rappresentanti degli albergatori parlano di perdite di quasi 2 milioni di euro. Federalberghi chiede uno sforzo ulteriore al governo, che vengano bloccati almeno di 3 mesi i pagamenti delle tasse. Nel frattempo non si fermano in tutta la provincia le iniziative dei comuni padovani per fermare il diffondersi del coronavirus e anche Abano Terme ha intensificato controlli e pulizia sulle strade. Abbiamo potenziato proprio in queste ore i controlli in tutti i parchi e i luoghi dove c'è l'accesso al pubblico. Abbiamo chiuso anche l'accesso al pubblico per il cimitero, perché riteniamo che in questo momento sia necessario contenere il più possibile il rischio. Continuiamo la pulizia ordinaria e la sanificazione delle nostre strade e il servizio a domicilio per gli over 65
che riguardi sia generi alimentari di prima necessità sia prodotti che arrivano dalla farmacia, quindi per la salute o parafarmacia. Continueremo nell'attività di controllo con tutta la Polizia Municipale, anche attraverso un servizio telefonico che è attivo fino alle ore 24 di ogni giorno, che è lo 049 8245 352, al quale rispondono i nostri collaboratori della Polizia Municipale. E a Venezia, a Villa Salus, sono arrivati i primi pazienti che sono positivi al Covid-19. Vogliamo ricordare che proprio la struttura è una di quelle che nella provincia di Vicenza sarà dedicata proprio alla cura dei soli pazienti che sono risultati positivi al coronavirus, e sono state intanto già allestite le tende all'esterno dell'edificio. I primi 4 pazienti Covid-19 trasferiti dall'ospedale dell'Angelo sono arrivati a Villa Salus. La struttura di via Terraglio a Mestre è, assieme ai nosocomi di Dolo e di Jesolo, una delle 3 strutture dedicate alla cura del coronavirus nella città metropolitana di Venezia, secondo le disposizioni della Regione Veneto. I 4 pazienti sono stati ricoverati nel reparto di medicina al 3° piano, attrezzato a reparto malattie infettive grazie al lavoro senza sosta degli ultimi giorni. Altrettanto rapida è stata la comparsa all'esterno del nosocomio di 2 tende da campo, montate dalla Protezione Civile nella notte tra il 16 e il 17. Saranno utilizzate per il monitoraggio degli accessi all'ospedale dei pazienti non Covid che potrebbero necessitare di prestazioni a carattere d'urgenza. I pazienti col coronavirus invece accedono all'ospedale attraverso un percorso dedicato, dove sono garantite misure di sicurezza anticontagio. All'ingresso del reparto è stata allestita un'apposita area filtro. Non sono ammesse visite ai pazienti Covid-19. Per contattare la famiglia, l'ospedale ha messo a disposizione una telefonata quotidiana da effettuare nella fascia oraria che va dalle 14 alle 15 e previe indicazioni ai referenti del reparto del solo congiunto di riferimento da chiamare. E a risentire in maniera molto forte di questo periodo difficile sono anche tutte le persone che si trovano senza una casa, senza un tetto. Come si stanno muovendo le amministrazioni comunali. Allora cominciamo proprio da Treviso, vediamo come si sta comportando per cercare di venire incontro alle necessità di queste persone, perché da una parte è vero, bisogna restare a casa, ma chi una casa non ce l'ha come fa? Il comune sta venendo incontro e vediamo come. Giorno e notte l'asilo di via Pasubio sarà aperto ai senza tetto. L'emergenza coronavirus ha portato l'amministrazione comunale a rivedere tutti i servizi, soprattutto a favore delle fasce più deboli. Ci siamo sentiti anche con i comuni di Castelfranco Veneto, Conegliano, che con noi sono referenti d'ambito per la povertà nei 3 distretti, spiega l'assessore Tessarolo, al fine di garantire i servizi primari sul territorio e soprattutto disincentivare gli spostamenti dell'utenza. Abbiamo esteso dallo scorso fine settimana quella che è l'asilo notturno che noi offriamo dai 20 ai 40 posti in accordo con la prefettura, quindi abbiamo la possibilità in fase del tutto emergenziale di offrire un servizio notturno in più e soprattutto teniamo un servizio aperto anche durante il giorno per consentire a quest'utenza di avere un posto dove poter stare. Anche la Caritas si è mossa nella stessa direzione, non solo, ma continua il servizio mensa a mezzogiorno presso la comunità alloggio comunale in centro storico, servizi garantiti dal gestore Nova Facility. Abbiamo ridotto ed è stato ridotto da parte di Caritas quello che è il servizio mensa, riducendo il volontariato, ma è garantito comunque, quindi non ci sono più i pasti seduti a tavola perché non era possibile garantire le misure di sicurezza, ma non viene meno il servizio. I volontari della comunità di Sant'Egidio intanto stanno lavorando senza sosta per il supporto in strada a chi ancora si trova in situazioni di marginalità. L'appello dell'assessore Tessarolo alla cittadinanza. Invitiamo ovviamente la popolazione a stare in casa e ad uscire solo in caso di stretta necessità. Con l'impegno di tutti siamo certi che riusciremo ad uscire da questa fase. Questo accade a Treviso e un'altra città, Vicenza, si sta muovendo, proprio l'amministrazione comunale che si sta muovendo, si sta attivando per allestire precise strutture dove possano essere ospitati in maniera sicura e anche seguiti a livello sanitario i senza tetto. Vediamo. # vorrei stare a casa per chi non ha una casa dove vivere la quarantena.
È il progetto a sostegno delle persone senza fissa dimora del Comune di Vicenza in collaborazione con la Caritas in questo momento di emergenza dettato dal contagio da Covid-19. Abbiamo creato un protocollo e un'organizzazione tale che queste persone che oggi una casa non hanno e per applicazione del decreto ministeriale invece dovrebbero rimanere in casa stiano almeno in 4 posti distinti durante il giorno. L'obiettivo è far sì che queste persone non vaghino per la città con rischio contagio e possano rimanere in strutture protette tutto il giorno. Per fare ciò il servizio è stato modulato in maniera diversa. Le 3 strutture già esistenti, 134 i senza dimora attualmente ospitati, l'albergo cittadino, il dormitorio di Ponte Pusterla e una struttura della Caritas, fino ad oggi adibite alla mera accoglienza, un letto e al massimo prima colazione, vedono un servizio aggiuntivo, oltre alla creazione di un quarto spazio vicino al Teatro Astra. Abbiamo allestito delle tende, abbiamo fatto in modo che così possano stare all'interno di queste strutture anche durante il giorno e quindi abbiamo creato da oggi un quarto sito invece per queste persone che non hanno un posto dove dormire. Questa quarta struttura è pensata per le persone che non hanno voluto accedere a nessun dormitorio, quindi stanno ancora dormendo fuori, e si vorrebbe dargli di giorno, dalle 8 alle 20, un contesto molto arioso con delle tende, con dei servizi chimici. In questi luoghi verrà fornito loro un pasto dall'Associazione del Mezzanino proprio per fare in modo che non gravitino in giro per la città. E tra l'altro per chi risulta positivo al Covid-19 ed è costretto all'isolamento domiciliare, cambia anche il modo per quanto riguarda la raccolta dei rifiuti. Vediamo come. Le persone che sono a casa o in quarantena o perché positive al virus devono cambiare il sistema di gestione dei propri rifiuti. Che vuol dire non più fare quella raccolta differenziata in maniera, diciamo, spinta. Esattamente. Chi si trova in quelle condizioni che dicevo prima, quindi quarantena o perché positivo al virus, non deve assolutamente fare la raccolta differenziata, ma deve mettere tutti i rifiuti prodotti dalla propria vita domestica all'interno di un unico sacchetto, meglio se doppio perché così è più resistente, e questi sacchetti di rifiuti devono essere messi nel contenitore per l'indifferenziata, per il secco, diciamo. Quelli che in alcuni casi hanno la chiavetta per essere aperti, in altri casi hanno il porta a porta oppure il bidone tradizionale tutto aperto. Per chi non è positivo, non è in quarantena, non cambia nulla. I rifiuti vanno gestiti esattamente come faceva prima. L'unica precauzione è che fazzoletti di carta, rifiuti che possono contenere liquidi organici, quindi il soffiarsi il naso, eccetera, anche questi per motivi di igiene, per motivi di sicurezza, devono essere riposti nei sacchetti per il secco e smaltiti nell'indifferenziata. Tanto è appena arrivata una nota divulgata dal comune di Romano Dezzelino in cui il sindaco Bontorin annuncia che ci sono 7 casi risultati positivi, di queste 2 persone sono ricoverate in ospedale. Ovviamente da parte del sindaco e di tutta l'amministrazione arriva un messaggio di vicinanza alle famiglie di queste persone che appunto stanno vivendo un momento non certo semplice, e ricorda ancora una volta l'importanza di rispettare tutte le regole, a cominciare proprio dalla principale: io resto a casa. E tra l'altro ricordiamo che il sindaco Bontorin assieme a tanti altri sindaci aveva appunto avviato questa iniziativa tutti insieme di lanciare in maniera corale il messaggio di restare in casa, che diventa elemento fondamentale. Abbiamo parlato nei giorni scorsi dell'importanza di un supporto psicologico per le persone che, è vero, devono restare a casa, ma che magari non si sentono, non sono adeguate, non si sentono abbastanza tranquille, colte da ansia e quant'altro, magari perché si sentono particolarmente sole in questo momento di isolamento necessario. Però c'è da pensare anche a tutti i sanitari, a tutte quelle persone che quotidianamente entrano in contatto con chi è positivo al coronavirus e in ogni caso portano avanti il loro lavoro. Anche per queste persone diventa fondamentale un supporto psicologico. Tanti di noi abbiamo dato disponibilità e abbiamo pubblicato sul nostro sito aziendale la possibilità ai reparti, a tutti quelli che ci chiederanno, di una consulenza psicologica in situazione di emergenza.
Psicologi dell'intera azienda sanitaria a disposizione 7 giorni su 7 dei colleghi sottoposti alla fatica e allo stress fisico ed emotivo della prima linea nella lotta al virus. La grande angoscia di venire infettati, la grande angoscia e paura di portare il virus a casa alle proprie famiglie e soprattutto la tensione di questo nemico invisibile che crea tanta paura e quindi anche tanta angoscia. Siamo preparati, abbiamo fatto corso di formazione intorno alla psicologia dell'emergenza, c'è un approccio psicoterapico che si chiama EMDR, che è una tecnica che si utilizza nei casi di trauma o nei casi di forte stress. Non certo paragonabile, ma comunque non facile, neppure la prolungata permanenza in casa di questi giorni. Gli adolescenti ostentano sicurezza ma sono preoccupati. Ai bambini, dice lo psicologo, va spiegato tutto dicendo la verità. Gli anziani è il vero problema, perché se gli adolescenti riescono in qualche modo a rapportarsi tramite i social, agli anziani in questo momento sta mancando il canale di socializzazione principale, che per esempio uscire, andare a prendere il pane, il giornale. Dovrebbero cercare di utilizzare più anche loro i social e cercare, come dire, di implementare in altro modo le forme di socializzazione. La convivenza forzata in famiglia può causare tensioni, ma lo specialista invita a guardare la questione da un'altra ottica. Mi preoccupa molto questa cosa, mi preoccupa che ci sono famiglie, caregivers che in questo momento devono occuparsi dei loro figli autistici o disabili e fornire tutta l'assistenza che al momento non possiamo fornire noi perché i centri diurni sono stati chiusi. Allora pensate un po' a loro e forse questo vi aiuterà a ridimensionare la vostra angoscia, la vostra pesantezza. E davvero sono bastate pochissime ore in cui abbiamo iniziato a farvi conoscere questa iniziativa che è stata presa da un gruppo di imprenditori, da quell'associazione Helios, cui fa parte questo gruppo di imprenditori del Bassanese, per acquistare materiale per l'ospedale, per il San Bassiano, per l'UL7 in generale. Ecco, adesso io vi rimostro la prima donazione che è arrivata, e li state vedendo, questi monitor che vanno a controllare le funzioni vitali e sono stati già consegnati alla terapia intensiva. Questo è una prima tranche di materiale che è stato consegnato, ma è proprio fresca la notizia che altri materiali, questi si chiamano saturimetri palmari, sono appena stati consegnati al San Bassiano e di conseguenza continua in maniera incessante proprio questa attività che è stata portata avanti dal gruppo Helios degli imprenditori di Bassano del Grappa. Allora vogliamo rivedere assieme proprio come fare anche per sostenere questo gruppo di imprenditori che hanno l'unico obiettivo, quello di aiutare l'ospedale ad aiutarci. Vediamo se riusciamo, eccoli. Vedete? Contribuisci per vincere insieme, l'intestazione Helios Associazione, l'Iban lo state vedendo anche voi, di conseguenza tutti insieme attraverso questo gruppo, questa associazione che vede riuniti tanti imprenditori dell'area del Bassanese, insomma tutte queste persone che possono davvero aiutare l'ospedale, il San Bassiano, con l'acquisto di questi strumenti per aiutare le persone che si trovano e vengono ricoverate soprattutto in questo periodo di emergenza di coronavirus. E quindi insomma continuate anche voi, vedete l'intestazione Helios Associazione, l'Iban lo state leggendo, intestato appunto a Helios per poter andare avanti e aiutare tutto il personale sanitario ad acquistare materiale. È già da tempo che Helios nello specifico, ma noi vi abbiamo poi nel corso anche dei mesi scorsi raccontato via via proprio tutte le donazioni importanti che questo gruppo di persone sta facendo per l'ospedale, attrezzature di ultimissima tecnologia che portano ad esempio il San Bassiano a schizzare proprio in vetta per quanto riguarda l'eccellenza della sanità a livello non soltanto veneto ma anche italiano. Ecco, voi ve lo stiamo mostrando perché così tutti quanti
quanti possiate prendere nota dei numeri in maniera chiara, in maniera proprio trasparente, possiate capire quali sono tutti gli elementi indispensabili da seguire per poter contribuire voi stessi anche, insomma ognuno può fare una parte, ognuno può contribuire, può dare il proprio contributo, la propria goccia, perché questo sta diventando un vero e proprio mare, un oceano di davvero di contributi, un oceano di condivisione, un oceano di solidarietà per chi sta peggio, per chi si trova in difficoltà in questo momento di emergenza. Questo momento di emergenza, tra l'altro, si è parlato proprio ieri in conferenza stampa a Venezia, in quella che è stata un po' definita la conferenza stampa delle mascherine, perché ricordate che grazie all'azienda leader nella stampa e nella grafica, l'azienda padovana Grafica Veneta, sono state prodotte e realizzate 2 milioni di mascherine che verranno distribuite proprio in queste ore, mentre noi stiamo parlando, sono distribuite nelle varie sedi provinciali e comunali, quindi poi saranno, lo abbiamo detto in tante occasioni, gli stessi amministratori che grazie alla protezione civile e grazie alle numerosissime associazioni di volontariato andranno a distribuirle. Abbiamo voluto capire però e mostrare anche a voi, una volta che verranno consegnate anche a tutti i cittadini, a tutti i veneti, come fare per indossare questa mascherina. E allora abbiamo realizzato proprio un servizio in cui vi mostriamo come una volta che ce l'avrete in mano potrete indossarla in maniera facilissima. Vediamo assieme. Tutorial mascherina. Molto comoda, anche perché la questione che si possa chiudere attraverso le orecchie è importante, è uno degli aspetti che hanno voluto sottolineare, dal momento che quelle con gli elastici, soprattutto quelle che si devono allacciare dietro proprio nella zona della nuca, sono molto complicate, cioè insomma non è che siano complicate, però creano più difficoltà. Permette di respirare, quindi anche perché c'è anche questo aspetto, no, in questo periodo che riguarda le mascherine, c'è chi magari soffre di claustrofobia e quindi magari si sente costretto, fa fatica a tenerle, invece con questa che ha questa dimensione che è abbastanza grande è molto più facile anche riuscire a respirare, non sentirsi troppo costretti. È consistente perché è abbastanza rigida, però allo stesso tempo è anche morbida, quindi ci si sente davvero bene, davvero a proprio agio. Questo direi che è molto importante anche proprio per il fatto di tenerla il più possibile quando si esce o se si hanno dei contatti e eventualmente anche in casa. Si può indossare anche con gli occhiali da vista che spesso si appannano, perché con altri tipi di mascherine si rischia che si appannino, succede a moltissime persone che indossano gli occhiali da vista, infatti li ho tenuti appositamente proprio per questo motivo, con questa mascherina non succede. Ecco, abbiamo parlato dell'importanza anche di un sostegno psicologico. Abbiamo visto il sostegno che viene portato avanti da un gruppo di psicologi del Trevigiano nei confronti del personale sanitario che si sta trovando ad affrontare questo momento difficile di emergenza, e anche nel Vicentino vediamo come si sta sviluppando questa questione. Sicuramente in una situazione di questo genere ci sono degli atteggiamenti protettivi, no? Allora io credo che rispetto al tema della quarantena che lei diceva, sicuramente la possiamo chiamare tale, faccio un passo indietro, nel senso che rispetto a una situazione di questo genere, vissuti di rabbia, vissuti di confusione, sono dei vissuti naturali che derivano sicuramente dalla paura dell'infezione, per moltissimi o per tantissimi è la paura delle perdite economiche e finanziarie, per altri la noia, l'isolamento, no? Quindi c'è sicuramente una sindrome da quarantena, potremmo dire. Però io credo che rispetto a questo uno dei temi importanti è intanto partire dal fatto che attenersi alle disposizioni che abbiamo ricevuto
deve essere vissuto, dobbiamo provare a viverlo con il senso dell'altruismo più che con il senso di doverci tenere un obbligo. Cioè noi stiamo a casa per proteggere gli altri e noi stessi, più perché dobbiamo adempiere a un obbligo. Sicuramente la ragione in questo momento in cui le emozioni fanno un grande caos dentro di noi è fondamentale, perché la ragione è discernere, è distinguere, no? Mentre le emozioni, come dicevamo prima, mescolano, confondono. Allora, ragionare vuol dire avere le informazioni corrette e direi stare attenti a non farsi prendere dalla fascinazione delle emozioni che fanno più paura, più spaventose, che sono quelle che tendiamo a trattenere di più. Quindi basarsi su fonti ufficiali, sentire le persone esperte, accettare che non sappiamo tutto e quindi dobbiamo fermarci nel giudizio e non deve partire l'interpretazione oltre il conosciuto. Comunicare. C'è il grande problema di chi lavora a contatto con i pazienti, e infermieri, medici, sottoposti a uno stress quotidiano, fisico, ma quanto anche mentale, quanto poi questa cosa anche psicologicamente sarà pagata dal personale sanitario. Assolutamente, questo è un tema fondamentale che lei solleva. Sicuramente la situazione di molti colleghi che lavorano in prima linea sul problema è una situazione difficilissima. È difficilissima perché c'è dalla cosa più facilmente comprensibile, che è il carico di lavoro, a qualcosa di molto più psicologico, che è la paura personale, ovviamente, ma anche il confrontarsi con una malattia poco conosciuta, con pochi strumenti, perché lavorare tanto sapendo cosa fare, no? È un carico di lavoro. Lavorare tanto avendo pochi strumenti, avendo poche risorse, dà un vissuto di impotenza che rende molto più difficile la gestione del carico. E poi c'è la questione personale, no? Non solo dell'ammalarsi, ma di portare a casa, no? la malattia, insomma, no? Ai propri cari. Non è certo una situazione semplice davvero per nessuno, l'importante è, abbiamo sentito, riuscire a trovare una persona, un professionista ovviamente, a cui potersi rivolgere per poter magari condividere un momento molto molto difficile da affrontare. Questo vale sia per le persone che si trovano a casa, ma sia anche per i professionisti che quotidianamente devono aiutare queste persone a guarire. Adesso una bella segnalazione, bella nel senso interessante segnalazione, che è arrivata da un utente degli uffici postali. Ma io non sono mai uscita di casa da quando c'è l'ordine di non uscire, io non sono mai uscita. Perché devo andare alla posta a prendermi la raccomandata? Che tra l'altro mi serve questa cosa per vedere se adesso sono guarita quell'occhio o meno, capito? 82 anni, la signora Maria, così la chiameremo, riceve un referto a mezzo raccomandata da parte dell'ospedale, ma il postino, non potendo avvicinarsi agli utenti, è costretto a lasciare l'avviso di ritiro presso gli uffici postali. E hanno detto no signora, lei trova qui la raccomandata, tanto noi abbiamo il vetro. Ho capito io che avete il vetro voi, ma io che sono fuori e c'è altra gente che passa, che tra l'altro è un ufficio piccolissimo, piccolo. Voi siete riparati, ma io no. Contattiamo le poste italiane che in questi giorni di emergenza, anche in ottemperanza degli ultimi provvedimenti governativi, spiegano di aver messo a disposizione degli utenti, per limitare al massimo gli accessi, tutti i servizi online e la possibilità di ricevere raccomandate normali direttamente in cassetta. Sarà lo stesso portalettere a firmare. Questo però, ed è il caso della signora Maria, non è possibile per le spedizioni che richiedono identificazione certa del destinatario, come invio patenti o passaporti, atti giudiziari, referti e raccomandate in contrassegno. Purtroppo per la signora Maria sarà necessario recarsi presso gli uffici postali. Ma intanto dall'altra parte dello sportello chi lavora negli uffici denuncia una situazione di anomalo e inutile sovraffollamento. Un dipendente ci scrive: su 100 clienti in una giornata soltanto 25 avevano un'operazione indifferibile, gli altri sono venuti solo per fare una lista di movimenti del conto corrente oppure aggiornare il libretto di risparmio. Il timore degli operatori è che in questa nuova fase di aperture contingentate o addirittura a giorni alterni gli uffici possano riempirsi.
Poste Italiane ancora una volta raccomanda di affidare agli sportelli soltanto le spedizioni urgenti, per tutto il resto le poste sono online. E allora vediamo di leggere assieme qualcuno dei tantissimi messaggi che ci state inviando. Noi cerchiamo di trasmetterli tutti, li state leggendo proprio sui vostri teleschermi, cercherò anch'io di leggerli il più possibile, non sarà possibile però leggerli tutti perché sono davvero tanti. Allora cominciamo. Grazie governatore, sono innumerevoli i ringraziamenti che state inviando a Zaia. Dove lavora mia figlia le mascherine sono salviette. Lavora in un supermercato, mi creda, è molto spaventata perché il flusso tutto il giorno, per il flusso che c'è è tutto il giorno e non riesco a darle un po' di serenità perché vorrebbe stare a casa, ma fa il suo lavoro a testa alta. Grazie di esistere, governatore Zaia. E scrive da Ponte Vigo d'Arzere. È davvero un messaggio che questa signora ha lanciato dopo che ha saputo tra l'altro che verranno distribuite queste mascherine, esprimendo però la grandissima, fortissima preoccupazione perché a differenza di quanto accade in tante strutture, in altre purtroppo non c'è il minimo rispetto per chi lavora e per chi entra e di conseguenza non vengono, per esempio questa donna lavora in un supermercato dove le mascherine non sono state date in dotazione, non si trovano, lo sappiamo la difficoltà di trovarle, però dovrebbero essere proprio gli stessi gestori dei vari supermercati che danno a chi sta alle casse, a chi sta dietro il banco le mascherine per limitare qualsiasi contagio, per evitare qualsiasi contagio e quindi diventa una sicurezza per chi sta lavorando ma soprattutto per i clienti. Il messaggio che proprio 2 giorni fa il governatore Zaia ha voluto lanciare è stato proprio oltre a tutte le categorie sanitarie anche a chi lavora nei supermercati, perché sappiamo in questi giorni i supermercati sono presi d'assalto, tantissime le persone, non tutti indossano la mascherina, non tutti sono attenti a rispettare queste regole di pulizia, di igiene indispensabili per evitare contagi e a rimetterci troppe volte sono magari proprio le cassiere, i cassieri, le persone che sono a diretto contatto con i clienti. Di conseguenza sarebbe davvero bene che tutti i gestori soprattutto o chi si trova ad avere un supermercato metta in totale sicurezza i propri dipendenti in primis. E poi tra l'altro il messaggio successivo si lega per quanto poco a questo: non sarebbe meglio chiudere i supermercati facendo in modo che si faccia la spesa via telefono oppure online, visto che la gente esce ogni giorno di casa per 2 cose soltanto? Perché diventa l'escamotage e la scusa per poter uscire ogni giorno. Io ogni giorno vado a fare la spesa, sappiamo che è l'uscita consentita da questo decreto, e allora compro soltanto un paio di cose e basta. In realtà si va a mettere a rischio la propria salute e quella degli altri. Non è che lo stiamo dicendo per fare allarmismo, lo stiamo dicendo soltanto perché ancora tanta gente pensa che sia una cosa così alla leggera. È una situazione molto seria, è una situazione molto grave, non possiamo più davvero perdere tempo. Ma è possibile che queste persone, specialmente gli anziani, gente con bambini piccoli, vadano in giro e diffondano la difficoltà che sta trasmettendo il presidente Zaia? Fa venire i brividi solo a sentirla. Fate giudizio, state a casa, grazie ai giornalisti di Rete Veneta. Insomma, stiamo cercando in qualche maniera di portare nelle vostre case tutte le informazioni che sono necessarie per affrontare questo momento e il fatto che ci scriviate in tanti da un lato è positivo perché vuol dire che in tanti state cogliendo il messaggio che anche noi attraverso le nostre telecamere vogliamo lanciarvi, ovvero state a casa. Sono tantissimi, sempre di più gli SMS, i video WhatsApp, i messaggini WhatsApp che ci state girando, quindi questa è una cosa buona, una nota buona. Dovrebbe essere così per tutti, vuol dire che tutti quanti dovrebbero accogliere questa forte, quella che possiamo definire una missione, la missione per se stessi e la missione per gli altri. Stare a casa per essere sicuri di evitare qualsiasi contagio. E intanto sono proprio le varie amministrazioni comunali che via via, rispettando anche i dettami della Regione Veneto, hanno iniziato tutto un percorso di sanificazione, di pulizia. È successo anche nei comuni del Vicentino, Rosà, Marostica, ma sta continuando anche in tanti altri comuni. Vediamo.
Sono partite le operazioni di sanificazione delle strade del Bassanese. Il comune di Marostica ha dato il via alla pulizia di strade e piazze, anche ai piedi del castello inferiore illuminato dal tricolore, in segno di vicinanza a chi è in prima linea per combattere il coronavirus. La sanificazione delle strade è partita lunedì notte. Proseguirà per parecchi giorni e potrei dire anche per parecchie, probabilmente anche settimane, perché il territorio è grande e intendiamo, ove possibile, cercare di fare un passaggio accurato. Al momento è stato fatto il punto di maggior flusso, con maggior flusso di persone, quindi di traffico, sia pedonale che veicolare, per quanto riguarda appunto il centro storico, i portici e tutte le aree adiacenti appunto alle mura. La pulizia e la sanificazione delle strade è iniziata anche a Rosà. Abbiamo iniziato già da stamattina la sanificazione delle strade. Abbiamo un mezzo che ha sanificato la parte centrale delle strade, quelle più grosse, e dei dipendenti comunali che con un mezzo molto più piccolo va a toccare e sanificare i punti più stretti, i punti più delicati. Per cui un intervento fatto a favore della cittadinanza, ma importante e imperativo in questo momento di rimanere a casa. Rimanere a casa. Noi ci separiamo per qualche minuto, poi rientriamo in diretta.